La fast fashion non è più di moda. È questo il messaggio lanciato dall'Unione Europea con la nuova strategia per i prodotti tessili sostenibili e circolari che chiamiamo eco-design. L'Unione Europea infatti sta lavorando affinché tutti i prodotti tessili e quindi anche ciò che indossiamo immessi sul mercato siano durevoli, riparabili e riciclabili, realizzati il più possibile con fibre riciclate, prive di sostanze pericolose e prodotti nel rispetto dei diritti sociali dell'ambiente. Vogliamo che i cittadini abbiano accesso a prodotti di lunga durata, di alta qualità e a prezzi accessibili. Già oggi a livello europeo il consumo di prodotti tessili si colloca al quarto posto per impatto sull'ambiente e sul cambiamento climatico, dopo i generi alimentari, gli alloggi, la mobilità. L'industria tessile è al terzo posto per il consumo di acqua e uso del suolo e al quinto posto per consumo di materie primarie ed emissioni di gas a effetto serra. Ad oggi l'industria tessile e dell'abbigliamento mondiale produce 92 milioni di tonnellate di rifiuti ogni anno. A pagarne il prezzo non è solo l'ambiente, bensì anche le persone che realizzano i prodotti tessili lungo l'intera catena di approvvigionamento. Proprio questa settimana qui al Parlamento europeo abbiamo ricordato il crollo del Rana Plaza, accaduto 10 anni fa in Bangladesh, che provocò la morte di più di 1000 persone tra i lavoratori della fabbrica tessile. A livello mondiale il settore dà lavoro a 60 milioni di persone, principalmente donne. Spesso le paghe dei lavoratori tessili sono di gran lunga inferiori ai salari di sussistenza, straordinari non retribuiti, pericoli per la salute, contratti precari, abusi psicologici e fisici sono solo alcuni dei problemi che vogliamo denunciare. In tutto il mondo le donne sono particolarmente colpite dalle catastrofi ambientali, dalle condizioni climatiche estreme. Non è possibile affrontare la crisi più grave a livello mondiale senza coinvolgere metà della popolazione. Come fare? Abbiamo quindi bisogno di norme vincolanti che garantiscano un uso responsabile delle materie prime a livello mondiale. L'Europa deve dare l'esempio e assicurare che i prodotti tessili venduti nei nostri negozi o attraverso le piattaforme online garantiscano elevati standard in materia di ambiente e che siano realizzati nel rispetto dei diritti umani. Inoltre dobbiamo imporre il divieto di distruzione o di smaltimento in discarica dei capi di abbigliamento semplicemente perché non sono più di moda o perché i magazzini di queste aziende sono pieni. Dobbiamo progettare prodotti tessili che siano riutilizzabili, riparabili, riciclabili ed efficienti sotto il profilo energetico. Da qui parte il mio lavoro sul regolamento ecodesign, di cui sono relatrice per il Parlamento europeo, che punta proprio a raggiungere questi obiettivi. Ti invito a seguire il mio impegno attraverso i miei canali social e a farmi sapere cosa ne pensi.